è una bella occasione questa perché insomma, abbiamo ripreso un po' quella che era, che avevamo, insomma, quel pensiero e quella volontà che avevamo manifestato già insomma, da tempo, che è quella appunto di riuscire a coordinare dei momenti e un calendario unico per le festività natalizie. Insomma, credo che siano delle belle occasioni queste perché danno l'opportunità alle associazioni di potersi trovare, di poter offrire alla comunità dei momenti, insomma, ecco, per vivere insieme una festività che ha significato, insomma, ecco, caldo, significato profondo, significato che ci può riunire, insomma, ecco, su tante cose che ci accomunano. Quest'anno devo dire che grazie alla Proloco che insomma, ha voluto essere presente come sempre insomma, in questa organizzazione di queste iniziative, di queste attività, e è partita anche per tempo e quindi partendo per tempo si è riusciti ecco, a incastrare anche un pochino tutti quelli che sono poi gli impegni e le iniziative che le associazioni hanno voluto portare. Quindi creando un calendario veramente ricco che insomma credo quasi per tutte le giornate non si accavalla nelle varie manifestazioni perché l'obiettivo insomma, era anche quello di dare la possibilità e l'opportunità a chi vuole partecipare di partecipare veramente a tutte le iniziative. Quindi il mio è un grazie alla Proloco che si è messa davanti insomma, per coordinare un pochino tutto questo lavoro e un grazie a tutte le associazioni che hanno dato la disponibilità e hanno organizzato e si continuano ad impegnare. Io lo continuo a dire veramente sentendola questa cosa perché mi rendo conto di quanto sia sempre più difficile lavorare nel mondo dell'associazionismo, nel mondo del volontariato. Siamo in difficoltà, tante associazioni sono in difficoltà, però credo che questi siano dei bei segnali. Abbiamo una realtà associativa varia, importante, che cercheremo di continuare a sostenere perché è per noi amministrazione, per noi amministratori e in generale per le istituzioni, questo rappresenta il mondo del volontariato veramente un supporto importante perché le difficoltà che le amministrazioni oggi hanno sono tante e la parte associativa, la parte della comunità è fondamentale per poter riuscire a dare un supporto in quelle iniziative ovviamente che possono essere gestite da volontari e da associazioni. Quindi questo è un obiettivo diciamo, che per noi rimane una delle priorità. Poter coordinare e continuare anche a sensibilizzare, a fare con le scuole, anche con i giovani, penso a tutte quelle che sono anche quelle iniziative e quel riuscire, ed è anche questo un obiettivo, quel riuscire ad avvicinare un po' la comunità, i giovani, gli anziani, all'istituzione, credo che sia un compito che abbiamo un pochino tutti. C'è un allontanamento insomma, di questo oggi, lo vediamo in linea generale, lo vediamo un po' nella comunicazione, ahimè, ma lo vediamo insomma un po' dappertutto, certo non è che siamo noi quelli più insomma, ecco, disgraziati assolutamente, ecco. Però insomma è un tema sul quale che sento e che sentiamo tanto e che sul quale ci piacerebbe lavorare proprio per cercare di riavvicinare, ecco, riavvicinarci noi per quelle che sono le nostre competenze, noi per quello che ci possiamo migliorare di fare, ma le associazioni e tutte le persone credo ci possano dare una mano per riavvicinarci e togliere questo tavolo, perché a me non piace mai fare le riunioni in questa modalità, però insomma a volte sono funzionali, insomma, quindi le dobbiamo fare, però ecco, vogliamo arrivare al più possibile ad essere vicini e poter essere, diciamo, collaborativi, ma proprio anche in quella che è la comunicazione, in quella che è la formazione, quello che è la modalità di rapportarci, di parlare, di dialogare. Sono magari piccole cose, ma credo che siano veramente un po' il punto di partenza e ci possiamo, credo, lavorare insomma tutti insieme.